Bimbi, eccomi qua di nuovo Saluta i bimbi Saluta, saluta con la manina Saluta con i bimbi Saluta i bimbi Accendi la... Allora fai vedere ai bimbi come si guida Ok, accendi lo stereo Accendi la musica Dai Dai Dai, è bello figo Dai Basta Oggi abbiamo finito le guide Basta Dai Mettiti alla guida Dai Dai Ciao bimbi Ciao bimbi